Signore e signori, buonasera. La Chorale Grand Combin è lieta di incontrarvi anche quest'anno in occasione dell'Assemblée des Chants Chorales. Il primo brano che vi proponiamo appartiene alla tradizione popolare lombarda, La leggenda della Grigna. Narra di un prode cavaliere che in sella al suo destriero cavalca la conquista di una bella ma arida guerriera. Dall'alto della torre la donna senza amore scorge il suo pretendente. E con sguardo impietoso ordina alla sentinella di scoccare una freccia. Nella tenebra, nel diluvio, ecco avvenire l'infausta metamorfosi. La bella guerriera diventa grigna, montagna ripida e ferigna, mentre la sentinella diventa grignetta, montagna bella e maledetta. Ed oggi, spinti dall'amore per la montagna, in mezzo a quelle cime si sente la sua voce dire che morte non separi ciò che amore ha unito. La vita ci appartiene, la grigna lo sa bene. Le soir, en montagne, l'air rafraîchit, les couleurs se font plus tendres, les bruits de la nature s'unissent au chant du dernier montagnard qui est resté travailler dans sa campagne. Il dédie une chanson douce et intense à sa bien-aimée, le son des clochers, les dernières heures de lumière. Ce tableau de la campagne Val d'Autène, très connu désormais, est considéré comme un hymne à la montagne.
Harmonisé par Lamberto Pietropoli, pour vous, voici venir la nuit. La Sera per il Lag, composé par Florin Camathias, poète curé, ce chant céleste est un hymne des grisons en langue romanche. Cette langue rhéto-romane est parlée par environ 60 000 personnes en Suisse, en majorité dans le canton des grisons, situé aux confins du Liechtenstein, de l'Autriche et de l'Italie. C'est une des quatre langues officielles nationales de la Suisse. Elle est aussi apparentée au ladin et au frioulan parlé en Italie. Hymne de montagne, car seul son peuple s'est créé un pont
entre l'âme et le ciel. Intriso con me di influenze dadaiste, ama scherzare e con questa chanson pubblicata nel 1946
decide di farlo con il lavoro dei tessitori, le tisserand, peggio dei vescovi, incede il testo, sempre pronti a fare festa e a trovare scuse per schivare le incombenze, giorno dopo giorno, con costanza e ingegno, mentre il lavoro rimane indietro. Ma è proprio così? L'arrangiamento, con la continua ed onomatopeica evocazione del tic-tac del telaio, sembra voler sottolineare l'allegra e ritmata chiacchiera del tessitore perditempo. Ma la chiusura di ogni frase, con quel «en roulant la navette, le beau temps viendra», lascia spazio ad una lettura diversa, ad una morale capovolta, dove la festa è solo immaginata e la fuga dal lavoro ogni giorno sognata e rimandata, come il bel tempo che appunto verrà. Come affermava Jean Cocteau, che di Poulenc era amico e collaboratore, il poeta è un mentitore che spesso dice la verità. I giullari e i satiri, verrebbe allora da dire, sanno talvolta fare di meglio. Mentre cantano a gran voce, saltando e danzando le più scomode verità, ti sussurrano all'orecchio l'esatto contrario, che può sempre essere, come suggerisce Flaiano, un'altra e forse ancor più scomoda verità. Con questo brano la Corale Grand Combin vi saluta e vi dà appuntamento a venerdì presso la chiesa di Sant'Orso. Et ti trompe, et ti trompe, et couche dans le vent. Ah, roule la navette, le beau temps.